Bella a tutti i miei slime qui al bentornati nel mio canale eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare voice of the heroes di lil baby e lil dirk finalmente è passata quasi una settimana è stato il primo momento libero che ho avuto per registrare questa reaction non vi preoccupate ho già fatto un piccolo schema per i prossimi video uscirà prima la reaction a shiva poi quella all'album di fullo g e poi la recensione a culture 3 quindi tranquilli che porterò tutto datemi giusto un po di tempo perché comunque sono da solo per il resto io partirei subito perché sono 18 tracce l'intro voice of the heroes l'ho già reactata link in descrizione aggiungo subito una cosa al volo devo dire che adesso che so che era l'intro del disco acquisisce più valore la canzone perché è praticamente perfetta come intro andiamo con la seconda canzone 2040 2014 insomma come volete chiamare chiamatela ok ok mamma mia mamma quanto va così è fortissimo un bel missile per incominciare lo aggiungo subito alla playlist e non solo anche alle playlist rispettive sulle il baby leader che insomma trovate tutto in descrizione quelle due le trovate sul mio profilo spotify il cui link lo trovate comunque in descrizione quindi vabbè seguitemi io vi do queste informazioni giusto per insomma quando questi due vanno così off solo barre bit cattivo bit hard sono inarrestabili io poi mi son letto tutto il testo ve lo giuro che non finivano mai le rime mi è piaciuto di più il baby perché sinceramente credo che su questa tipologia di beat in generale su questo sound lui riesce a dare il 100 per cento mi è piaciuta anche la citazione di lil dirk a future o comunque un omaggio si riferiva chiaramente alla sua canzone famosissima mask off una delle hit più viral degli ultimi anni del goat quindi mi è piaciuta molto io andrei così veloce subito sulla terza canzone ad soft featuring travis scott video un consiglio ragazzi non fate una playlist di tutti i rapper come ce li ho io perché poi una canzone la dovete aggiungere a cinque playlist diverse comunque nonostante questo it mi è piaciuta molto in questo caso però preferito lil dirk lo so che nell'altra canzone ho detto questi beat lil baby li cavalca meglio però quali il dirk secondo me ha buttato uno strofone bella anche la strofa di travis non mi lamento ho visto i suoi standard ultimi a me sinceramente un artista che ha smesso di farmi impazzire ormai da da astro world più o meno ma in realtà anche da un po prima però qui non l'ho visto poi in così cattiva forma molto bravo anche lil baby bellissimo l'attacco di d'orchio super hard ma soprattutto poi rende omaggio a due suoi amici morti tiroi e viroi sicuramente quest'ultimo non vi sarà nuovo perché si riferisce proprio a king von mentre tiroi sarò sincero io non lo conoscevo ora sto leggendo era un altro membro di oblock insomma comunque rinomato per la sua street credibility chiamiamola così anche se un termine che non piace tanto usare però insomma era uno real ed era anche conosciuto come baby boy e anche lui purtroppo è morto terza traccia why want mamma non finisce mai dopo due hit è arrivata anche una canzone un pochino un po più introspettiva anche se poi non così tanto nel senso che comunque mi è piaciuta molto e ha un sound piuttosto cattivo anche se più una love song diciamo primo caso nell'album in cui non c'è una strofa di lil baby e una di lil dirk ma in questo caso è dirkio che fa il ritornello con due strofe di lil baby molto molto bella mi è piaciuta traccia numero 5 steel hood ok mamma quando prende sti flow bella anche questa nessun ospite d'onore ad eccezione di london on the track che è il pro loser che è ha prodotto appunto la canzone uno dei miei preferiti in america in generale questa produzione è carina ha fatto di meglio ma comunque essendo una base per un pezzo un po introspettivo ci sta benissimo così come uscita ed essenzialmente i due ribadiscono che nonostante abbiano fatto i soldi stiano girando tutto il mondo insomma siano diventati ricchi tutto quello che volete sono ancora hood nel senso che non si dimenticano del posto da cui sono usciti e soprattutto che li ha resi così come sono oggi prossima traccia man of my world ok ok sarò sincero sono di parte perché sono due degli artisti miei preferiti però davvero fino ad ora mi sono piaciute tutte mi sono piaciute tutte però già posso dirvi che sinceramente inizio a vedere anche qualche difettuccio in che senso questa canzone è una hit su questo non ci piove però già molto simile sia nei flow che in generale nel beat non lo so mi viene in mente 2040 ads off con travis scotti insomma sono già delle cose che abbiamo sentito per carità spaccano lo stesso e me la riascolterò lo stesso però diciamo che alla lunga ecco ci sono ancora dieci tracce sai che si continua tutto su questa wave puoi essere hard quanto vuoi però insomma a una certa stanchi passiamo alla prossima still running featuring mic mill ok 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 tecnicamente il discorso è quello che ho fatto prima figa ma il sound l'abbiamo già sentito però in questo caso pure hit anzi ancora di più una delle migliori dell'album arricchita molto dalla presenza di mic mill che probabilmente a livello di flow ci mette anche qualcosa di diverso sarò sincero lui come artista non lo apprezzo più di tanto nel senso che non mi fa impazzire mi piace qualche singolo qualche canzone tratta dai su album ma lui in generale non è tra i miei preferiti ma qui devo dire che ha devastato tutto davvero bravissimo e mi è piaciuto molto anche lil dirk e poi metto lil baby quindi diciamo che la mia top 3 è questa passiamo alla prossima medical la città Screaming out child support you don't need to support your own child Going around this bitch like you real with the whole time you a clown Free or not you touch one of my chains I'm niggas gon' put you down I say this style Talk shit behind my back but I was so in denial You change them I leave jobs I'm on medical Mamma mia Do you think I saw this ass of mud I saw them down for medical I need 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 medical Save me save me save me save me Run around town with a key in the 300 blackout Oh Ok Per me a mani basse questa è una delle migliori dell'album Almeno se quelle che mi sono piaciute fino ad ora sono un po' hard diciamo O comunque le più cattive Questa è la prima con un mood abbastanza chill, abbastanza conscious Che mi è piaciuta davvero tanto Chiedetemi perché amo London on the track Veramente una strumentale perfetta E soprattutto che si sposa pienamente con lo stile di Lil Durk Che infatti in questa canzone secondo me è stato davvero bravo sia nella sua strova sia nel ritornello Molto musicale e in generale l'ho preferito di brutto a Lil Baby Nonostante anche lui non abbia sfigurato però Durk per me su questa canzone era di un altro livello Passiamo alla prossima Passiamo alla prossima Carina, è partita molto bene perché il beat mi è piaciuto Poi era un po', è sempre carino per carità Però si mischia un po' con gli altri Quindi su questo punto di vista si poteva fare un po' di meglio L'album ancora ha diverse tracce Però in generale è una canzone che ci sta Una cosa in particolare di cui vi volevo parlare Perché secondo me qualcuno di voi può non saperlo in generale Ritenerlo interessante Ve la traduco al volo direttamente giusto per farvi capire Cercando di comprare Oblock perché Bon l'avrebbe voluto Ma adesso non c'è più E' uscita anche una notizia un mesetto fa Forse un mese fa, non mi ricordo bene Essenzialmente vogliono vendere Oblock Vogliono togliere quelle abitazioni Perché comunque è un quartiere molto malfamato Tra l'altro a Chicago da anni succedono sparatoie Spacciano un altro casino di problemi Lo vogliono vendere Essenzialmente io ricordo proprio che King Bon lo disse Non mi ricordo se su Instagram, in radio o una cosa del genere Ma gli sarebbe piaciuto comprare Oblock Una volta dopo essere diventato famoso Per comunque tenere un ricordo Dato che lui come moltissimi altri rapper E in generale anche amici di rapper Che magari come lavoro fanno i criminali Ci hanno vissuto Sarebbe una cosa bella Se come se lo facesse uno come Lil Durk O Chief Kiff Che comunque sono comunque boss venuti da lì E sarebbe anche forse un bel gesto per Bon Chissà se succederà mai Io direi di passare alla prossima Line Ok Uh Belle flow Mamma baby Sinceramente a me stanno piacendo un po' tutte Sarà che sono un fanboy Non sono molto di parte Però riconosco anche il fatto che Questa È carina Ci sta Però Tracce con questo sound ci sono già state Sto notando che in generale Questa parte centrale dell'album Sta diventando un po' ripetitiva Quindi mi rendo conto che se a qualcuno Già Lil Baby e Lil Durk Non fanno impazzire Questo album possa un attimo Come dire Ritenerlo pesante O comunque un mattone Andiamo con Ok Damn dog Mamma mia Essenzialmente stesso discorso che ho finito di fare Anche questa mi è piaciuta Ma davvero Sempre lo stesso beat C'è assurdo Sembra che si siano impuntati con questo sample Non so neanche farvi capire cosa Ma c'è questa melodia di base Che sembra esserci quasi in ogni beat dell'album Quindi Questo sì Dal punto di vista musicale Questa parte centrale Effettivamente È un po' povera Però per il resto Se devo essere sincero Trovo quasi incriticabile I due Come stanno rappando Passiamo alla prossima Death Facts Questa la Moderna Questa ellos Questa deuxième Ok Ok Questa le Passiamo alla perché mãe Chegner ед Chegner Dic על Niana Chegner 's H freezing E Questa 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 Invece di questa canzone vi dico, il beat in questo caso si differenzia e l'ho apprezzata tanto per questo, produzione di Weezy, produttore che per lo più abbiamo visto collaborare con Lil Baby o magari Ganna, però il problema che ho riscontrato in questa canzone sono le strofe troppo lunghe, entrambe, sia quella di Lil Baby e di Lil Dirk. Se facessero insomma le classiche 16 bar, ritornello, 16 bar, ritornello, sarebbe stata una canzone secondo me molto più piacevole e anche forse più hit, invece diventa così lunga che a una certa ti stanca. Passiamo alla prossima, please. Sarò sincero, adesso l'ascolto sta diventando un po' pesante. Mi sto un po' stancando perché per carità, per me tutte le canzoni che abbiamo ascoltato fino ad ora mi sono davvero piaciute, però ora che comunque sto già da 30-40 minuti nell'ascolto di questo album, le cose stanno iniziando a farsi un po' più pesanti perché per esempio da dopo Medical queste 5 tracce fino ad ora sono tutte carine, prese come singoli, sono anche tutte hit, però messe così stanno creando una mappazza. Cioè ne potevi prendere una, ne potevi prendere due, non sarebbe cambiato nulla. Quindi a livello di album vi dico, ha i suoi difetti, ha i suoi difetti. Ora finiamo l'ascolto, poi chiaramente ne parliamo dopo meglio. Prossima traccia, Up the Side featuring Young Thug. Ma adoro che sono, ma bene. Prossima traccia, Up the Side Molto bella questa regà, hit assurda, tagga e dio, tagga e dio, cioè ragazzi che musicalità. Sarò sincero, non ho ancora capito se la canzone è mixata un po' male o è mixata apposta così, perché la voce di tagga mi suona da dio, ma allo stesso tempo c'è qualcosa che non mi torna. Ma comunque ho fatto uno strofone, un ritornello super. Lil Durk qua mi è piaciuto parecchio e in questo caso anche metto al terzo posto Lil Baby. Andiamo con la prossima If You Want To. Ok. Sì. Va bene sto flow. Va bene. Bella anche questa, mi è piaciuta molto, è vero. Simile alle altre, però in questo caso c'è la chitarra sotto che comunque la rende un attimo diversa anche a livello musicale da quelle già sentite. Mi è piaciuto molto Lil Durk. Lil Baby, bravo, finché non ha fatto l'altra strofa che di nuovo l'ha fatta a lunga, porco due, un chilometro non finiva più. Fosse durata un pochino di meno sarebbe stata anche più hit, però ci sta. Diciamo che in realtà hit non è la parola proprio adeguata perché è un pezzo abbastanza conscious. Reach of Pain featuring Rod Wave. Hey, tu che sei tipo Lil Durk? Hehehe. I came and walk it through the rain, pray for better days, pray for better days, reach of pain, reach of pain. Young nigga, I was trying to get my money right, teach your bitch and name me like a husband, can't be fucking right. We just sang to make it out the hood, where that's what we thought, got it told us never forget your dog in this law. I take everything I go to and I put it in these songs, ain't gonna say whatever you want to, but you gonna miss me when I'm gone. I'd be everywhere with it on, ain't that one of us get alone, ain't never fell off, I went broke before. I gotta do this shit for my kids, now they run up. Carina anche questa, un po' diversa dalle altre, anche grazie alla presenza di Rod Wave che fa il ritornello, molto arricchiabile, lui vabbè ha una voce bellissima, quindi quando si tratta di fare queste robe un po' cantate è molto bravo. Lil Baby e Lil Durk mi sono piaciuti, entrambi più o meno allo stesso livello, ci stanno. E vabbè, detto questo io passerei direttamente alla penultima, inizio ad essere stanco, sarò sincero, sto registrando da un'ora e un quarto, capitemi. Make it out. Never been, never. Never been, never. Ho finito le parole per dire che sta roba è carina ma è un po' ripetitiva perché ci sta, però basta dai. Ah, il solito sound, cioè io non ho mai parlato così di Lil Baby e Lil Durk, però adesso proprio sto soffrendo. Per finire questo album sto soffrendo, è bellissimo, mi è piaciuto tanto ma adesso sto proprio soffrendo. Un'altra cosa comunque che ho notato che non mi piace tantissimo è che i flow sono un po' reciclati. Arriviamo con l'ultima, Bryce Hop, Bryce Dup, boh ma che cazzo si chiama. Ah, vabbiamo. Ok. Ok. No cazzo, no cazzo, no cazzo, no fang, no fang, what imma do if I get locked up. Oh, oh, oh. Oh. Sicuramente una degna outro con un bel mood un po' malinconica come piace a me ormai bene o male mi conoscete Sapete che come altro mi piacciono queste canzoni che ti lasciano quel filo di malinconia che per concludere un album secondo me ci deve sempre essere poi ovviamente dipende dall'album in album Parliamo ora dell'intero progetto che dire è bello mi è piaciuto sinceramente a parte quest'ultimo momento di disperazione in cui mi sono un po' stancato è un bellissimo album io sono fanboy sia di Lil Baby che di Lil Dirk sarà un po' di parte però mi è piaciuto davvero un sacco C'è quella parte centrale che parte da How It Feels fino a Please secondo me quelle 5 tracce più o meno che hanno appesantito un sacco il lavoro nonostante ci sono anche un paio di canzoni carine E ripeto come singoli le 19 canzoni sono tutte molto valide sarò sincero mi sono piaciute tutto molto il come suona tutto insieme il come è stato mixato la durata del disco che comunque è un'ora Quello sicuramente poteva essere fatto meglio voi cosa ne pensate eravate in hype siete soddisfatti vi hanno deluso avete preferito Lil Baby o Lil Dirk fatemi sapere tutto questo qui sotto con un commento Se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace se non lo siete iscrivetevi al canale condividete questo video con quanta più gente volete e potete noi ci vediamo ad un prossimo slat E che cazzo